Mister, ecco, primo esordio in casa qui ad Agrigento al Pala Moncada, e con quale spirito affronterete questa partita? Sicuramente il primo concetto importante è quello che vogliamo fare la prima partita davanti al nostro pubblico con il giusto atteggiamento, vogliamo ottenere un risultato positivo, vogliamo proprio avere questo impatto davanti ai nostri tifosi importante e soprattutto mandare un messaggio chiaro il più possibile al campionato, nel quale insomma Agrigento in casa è una squadra tosta, una squadra solida, una squadra che non concede niente, e per vincere qui, se proprio succederà, gli avversari devono fare una prestazione straordinaria, quindi un messaggio di solidità. Poi è chiaro che quel processo di costruzione, di assemblaggio, di memorizzazione del sistema di gioco sta andando avanti. A Roma abbiamo fatto meglio rispetto al precampionato, decisamente meglio, e ci aspettiamo che ci siano ulteriori miglioramenti in questa seconda partita, e l'idea, l'obiettivo è quello di far coincidere questi miglioramenti con un risultato positivo che ci possa dare anche un rinforzo proprio di umore e di convinzione. La partita con la Roma le ha lasciato dell'amaro in bocca, eh? Sì, perché è una partita che abbiamo giocato bene, abbiamo giocato sotto alcuni profili veramente bene. Abbiamo commesso degli errori, delle distrazioni in alcuni momenti della partita quando avevamo l'inerzia e quando potevamo prendere un vantaggio che avrebbe poi consentito di gestire il finale diversamente, e lì abbiamo commesso 2 o 3 ingenuità che dobbiamo limare, dobbiamo eliminare, perché questo è un campionato difficile nel quale ogni palla vagante, ogni rimbalzo lungo, ogni dettaglio può fare la differenza e può comportare una vittoria o una sconfitta. Per cui sono contento della prestazione e sono meno contento del fatto che appunto queste piccole pecche, questi nei distribuiti nell'arco della partita non ci hanno consentito di ottenere qualcosa in più. Ecco, quest'anno che tipo di risposta c'è stata anche da parte del pubblico all'accoglimento della nuova stagione della Fortitudo? Ma credo che valutando dai dati che la società mi ha riferito, insomma, credo che valutando le risposte della campagna abbonamenti ci sia una risposta estremamente positiva, di consolidamento, proprio di abitudine ormai a far parte, ecco, di questo progetto, di questa realtà, anche sotto il profilo di esserne tifosi e di essere sportivi. Ora abbiamo lo step della prima gara casalinga, e quindi adesso mi auguro proprio che questa sinergia parta subito e che il pubblico trasformi con calore, con presenza, anche proprio questa sensazione.